Frutto di collaborazione tra il Centro Locale di Intercultura e l'Amministrazione Comunale di Sciacca presso la Sala Blasco del Palazzo Comunale, si è svolta ieri pomeriggio la cerimonia di premiazione dei nove vincitori del concorso Intercultura e la consegna di attestati ai sei ragazzi stranieri ospitati da famiglie locali. Arrivederci e grazie di esserci, lo slogan della manifestazione alla quale hanno partecipato dirigenti scolastici e amministratori dei comuni di Sciacca, Ribera e Montevago, oltre ai responsabili di Intercultura. Nuove studenti, vincitori del concorso Vivi e Studi all'estero, frequenteranno il loro terzo o quarto anno superiore in un paese straniero e vivranno presso una famiglia locale selezionata da Intercultura. Agostino Cascio di Montevago e Iris Russo di Sciacca, all'unni del liceo Fermi, andranno il primo in Cina e la seconda in Irlanda. Lara Montalbano di Cianciana, all'unna dell'Istituto Pirandello di Bivona e Chelsea Gemmi Maurici del Crispi di Ribera, andranno in Argentina. Roberta Ingenito del liceo Fazzello di Sciacca sarà per un anno negli Stati Uniti. Altri quattro studenti del Crispi di Ribera faranno un anno scolastico fuori dai confini italiani. Chiara Cusumano in Ungheria, Giada Di Grigoli in Russia, Michele Quartararo in Costa Rica e Leonardo Smeraglia in Canada. Gli amministratori di Sciacca e di Ribera hanno inoltre voluto manifestare con un attestato il loro apprezzamento per le famiglie del territorio che aprono le loro case e il loro cuore ad adolescenti stranieri che con il programma di intercultura Apri il tuo mondo al mondo vengono a vivere in Italia e hanno anche espresso apprezzamento per i sei ragazzi stranieri che hanno frequentato per un anno le nostre scuole, stabilendo un ponte tra diverse culture nelle famiglie, nella scuola e nelle varie comunità. Alla cerimonia di ieri pomeriggio erano presenti anche tre giovani studenti che hanno già vissuto l'esperienza all'estero, Costanza Bentivegna, Giorgia Curreri e Davide Sant'Angelo che hanno portato la loro testimonianza.